Chiunque, passando da Ortigia, avrà ammirato la bellezza della fontana Aretusa. La leggenda della fonte Aretusa è una delle più famose di Sicilia ed è legata a un luogo ricco di fascino in cui si incontrano mito e realtà. Aretusa era una ninfa conosciuta in tutta la Grecia per la sua bellezza e venne allevata fin dalla teneretà da Diana, dea della caccia e delle fanciulle. Nel corso di una battuta di caccia si allontanò troppo dal gruppo, arrivando da sola dinanzi alle sponde del fiume Alfeo. Le acque erano talmente limpide da fare scorgere la ghiaia sul fondo e, vista la giornata molto calda, decise di fare un bagno. Intorno vi era un grande silenzio, interrotto solo dai suoni della natura. Aretusa si tolse le vesti, pensando di non essere vista da nessuno, e si immerse nell'acqua. A quel punto, però, l'acqua si agitò e proprio mentre Aretusa cercava di raggiungere la riva, le apparve il fiume Alfeo. Questi le si mostrò con sembianze umane, molto bello e con gli occhi colmi di amore. La ninfa si affrettò a uscire dall'acqua, impaurita, ancora senza abiti addosso, ed iniziò a correre velocemente. Alfeo iniziò ad inseguirla, e lei, non avendo più le forze per correre, chiede aiuto a Diana. La dea, per proteggerla, dapprima la avvolse in una spessa nube e soffiò forte in direzione della Sicilia per metterla a riparo. Poi la trasformò in una fonte sul lido di Ortigia. Alfeo, innamorato di Aretusa e volendola raggiungere, chiede aiuto al padre Oceano, il quale aprì le acque dell'Oionio permettendogli di raggiungere la Sicilia. Aretusa, convinta da tanto amore e insistenza, cedette alle richieste di Alfeo. Artemide, per suggellare il loro amore, scavò una caverna sotto la fonte, così da far correre per l'eternità le acque di Aretusa e Alfeo. È un posto incantevole ancora oggi, auspicio di fecondità e felicità per le giovani coppie che ne toccano le acque, dove scorre l'amore tra Alfeo e Aretusa.